Presidente Maurizio Giuseppucci, iniziamo con la stessa domanda fatta a Mr. Pinna, più la felicità per la settima vittoria consecutiva che va a testa ancora in vetta o per quell'imbattibilità della Porta che comunque essendo andata oltre i 300 minuti diventa record assoluto e anche difficilmente battibile nei prossimi tempi? Decisamente maggiore la soddisfazione per aver vinto un'altra partita e per aver accorciato il numero di partite che mancano da qui al traguardo. Certo, noi all'imbattibilità era una cosa che avevamo cominciato a tenerci, però ci sarà sempre il prossimo anno per provare a migliorarci. Oggi Cotton Club con 15 giocatori e con Mario Artistico, il Cotton Club dell'andata contro Tony Pozzi Investigazioni con tante defezioni che poi hanno portato a una sconfitta 3-2 che però ha insegnato tanto. Cosa hai imparato tu personalmente e cosa vedi che hanno imparato i tuoi ragazzi a un girone di distanza? Cosa vedi di diverso sia nello svolgimento della gara sia quando vi parlate prima e dopo? Beh, sicuramente abbiamo migliorato il numero di giocatori in rosa, quindi non ci troveremo più a dover iniziare partite come fu all'andata, iniziamo 7 contro 8, quindi in inferiorità numerica. Adesso ci presentiamo al campo sempre con 5-6 persone in panchina e tutti di altissima qualità. E poi abbiamo imparato a non sottovalutare nessuna partita perché nella Lega Calcio 8 di Serie A si può perdere con l'ultima, con la penultima, con la terzultima e via dicendo. La stessa domanda che abbiamo fatto a Mr. Pinna e lui ha rinviato appunto al presidente, ha detto queste sono sue questioni. Oggi c'era Mario Artistico che non parteciperà ai playoff perché non può raggiungere matematicamente le 10 presenze, ma sarà tra i protagonisti della prossima stagione. Se volevi svelarci un po' quale poteva essere il piano in divenire del Cotton e in generale un nome di un'altra squadra della Lega Calcio 8 che potresti vedere in un roster possibile, anche se è una domanda un po' scomoda. Guarda, io intanto innanzitutto penso di confermare tutta l'attuale rosa e se così dovesse essere, non ci dovessero essere defezioni per motivi personali o di lavoro, già saremmo super competitivi e avrei imbarazzo di inserire qualsiasi altro giocatore. Però ci sono 2 o 3 giocatori che mi piacciono, non ho mai fatto mistero neanche con voi, magari c'è stata una battuta quando abbiamo giocato contro, gli ho detto ma Sartano che fai, vieni con noi. Sono i giocatori che sono 2 o 3 nomi facilmente intuibili, insomma, nel senso non c'è bisogno di svelarli. Non è difficile, no? Nel senso, quando si è sciolta la Venere mi sarebbe piaciuto che Eusebi fosse venuto da noi, poi le cose sono andate in un altro modo, poi abbiamo trovato Blandino, forse poi è stato giusto così, insomma, però i giocatori sono facilmente intuibili, ma ce ne stanno un paio, non di più, non è che ho tutte queste mire espansionistiche, insomma. Complimenti e in bocca al lupo al presidente Maurizio Giuseppucci. Complimenti a voi.